Buonasera a tutti. Benvenuti all'Arsenale per una speciale serata. Diciamo che quest'anno ci stiamo facendo un po' di regali anche musicali, devo dire, perché abbiamo deciso che ci piace esplorare tutte quelle che sono un po' le commistioni tra cinema e musica. Stasera non si tratta esattamente di questo, ma abbiamo della musica italiana una delle maggiori esponenti. Siamo veramente felici di ospitare Nada, che è nascosta da qualche parte in sala, l'occasione nasce dalla possibilità di avere in prima visione un documentario straordinariamente bello che è Untitled, un film di Michael Glagower, uno dei più importanti documentaristi del panorama internazionale europeo, scomparso prematuramente proprio durante le riprese di questo film. Ma ad Untitled ci arriveremo perché come dire, prima di arrivare a quella che è stata la tua collaborazione con Andrea Segre e quindi il lavoro su Untitled, ci piacerebbe, visto che in un cinema siamo, di cinema spesso proviamo a parlare, provare a ripercorrere quella che è stato un po' a tappe anche un tuo percorso e un tuo legame con la settima arte. Dopo il 69, quindi l'esordio a Sanremo con Ma che freddo fa, dopo il 71 e la tua vittoria di Sanremo, succede che nel 1973 c'è un particolare debutto e noi abbiamo intanto una prima clip che facciamo vedere. Forse è un po' troppo forte. Così deve essere. Ma la signora Elvira dice di no. Non preoccuparti, la signora Elvira. La signora Elvira si preoccupa per la sua salute, Sergiamo. Mentre io, credendo di far bene, non vorrei fare del male. Tutte quante storie per una tazzina di caffè. Te lo porti e poi me lo fa andare in traverso. Proprio buono però. Non ce ne vuole un altro come questo perché stanotte attenzione che sta su parecchio. La signora Elvira non lo sa che devo pur prenderla da qualche parte la forza che mi occorre. Lei poverina pensa che la forza un uomo ce l'abbia dentro, ma io. E c'ha ragione, Sergiamo. Lei ce n'ha da vendere. Allora, questo era uno sceneggiato Rai Puccini di Sandro Bolchi con Alberto Ionello. Innanzitutto grazie, perché io poi non vedo mai le cose, è veramente E bello. a questo punto ti chiedo di commentare questa Marconi, cioè come fu quella primissima esperienza? Ma fu una cosa casuale, perché io lì avevo 18 anni, cioè avevo appena cominciato, diciamo così, da poco, e certo non sapevo che volevo fare il cinema, poi parliamo di qualche anno fa, quindi insomma tutto era molto più, meno così, tutto che si sa, che si vuol fare, che tutto. Però venni scelta. Io devo dire questo, nel mio lavoro, sia nel teatro, nella scrittura, nella musica anche, perché all'inizio è stato così un caso, non ho mai scelto niente io. Cioè io ho fatto questa riflessione, sono sempre stata scelta. Cioè come se qualcuno, no, immaginate, sai quel dito famoso che sta così, no, dice così, ecco, lei, e io devo dire mi sono sempre messa a disposizione, sì, e qui Bolchi mi disse che vabbè, gli serviva una della mia età, che fosse toscana, così eccetera, però gli piacevo, lui dice che avevo un'espressività, mi ricordo, così, io facevo, con l'espressività, sì. E insomma feci questa piccola parte, e subito dopo Giulio Bosetti, che tutti conoscete, immagino che per me è stato un grande maestro per il teatro, mi chiamò per fare il diario di Anna Frank, e anche lì c'è un lavoro molto impegnativo in teatro, Anna Frank,
E anche lì dico, ma perché? Perché tu hai le qualità, tu devi fare attrice. Infatti lui mi diceva sempre, hai sbagliato mestiere, ogni volta mi telefonava per anni poi, ma lo sai che hai sbagliato mestiere? Cioè, quindi per dire, no, io sono veramente grata a tutti questi grandi uomini di spettacolo che probabilmente qualcosa al di là di me hanno visto e io mi sono appunto, come detto, mi sono sempre affidata anche perché istintivamente capivo che erano persone serie nel loro lavoro, cioè, ecco, quello che io ho sempre capito è a chi affidarmi. Ai personaggi così e così io ho sempre avuto un fiuto eccezionale, devo dire sono stata fortunata e ho sempre evitato storie di sfruttamenti o robe di basso livello solo magari per fare un po' di rumore o per sfruttare il fatto che comunque io ero conosciuta, la musica eccetera e quindi usare questo per fare cose, ecco. Quello istintivamente l'ho sempre evitato, ma quando ci sono state cose come questa, devo dire, bello. Poi mi ricordo, insomma, eravamo a Milano a girare queste scene negli studi della RAI, e insomma in costume, c'erano state tutte le prove, per me era una cosa veramente eccezionale. Insomma, un bellissimo ricordo, adesso nel vederlo è bello. E tu parlavi di grandi uomini del cinema e dello spettacolo in generale, ma abbiamo subito una seconda clip perché una grande donna, anche a una grande donna ti sei affidata negli anni 90 per un meraviglioso film. Facciamo partire la clip. Ci pensi mai, amore mio, essere a lui, come no, amore mio, stare sempre insieme come nati dentro un bosco, a volere bene solo a quello che conosco. Invece io sono andata via perché non lo so più, ci penso sempre a casa mia e lì vicino sei restato tu. Canzone bellissima, e ogni volta che la sento mi vengono i brividi. Questa è una canzone che ha scritto le parole Francesca Archibugi e il marito Battista Lena, che è un grande musicista, un bravissimo chitarrista, ha scritto, che tra l'altro scrive tutte le musiche dei suoi film. Sì. E proprio ultimamente ho rifatto una canzone che è molto simile a questa come stile e genere, sia di testo che di musica, nel romanzo familiare che è uscito adesso, come si chiamano, Fiction, Sì. per la RAI. Anche quella è una canzone bellissima, proprio questa delicatezza, questa leggerezza, questa emotività, no? Di questi ricordi di quando si è bambini, film era con gli che occhi sono chiusi. anche tristi, ma una tristezza che ti riempie, no? Che scava nel profondo. Cioè, io sono molto sensibile, guardate questa canzone, poi l'ho fatta per tanti anni nei concerti, mi sa che la devo rifare. E infatti ti avrei anche chiesto questo, se la porti ancora con te in tournée, questo brano qui, e soprattutto se Francesca Archibugi, appunto per il film, anche lì ti aveva lasciato carta bianca, perché questo è un po', come dire, un po' una ninna nanna, un po' un canto popolare. Sì, il carta bianca ce l'ho avuta quando, diciamo, l'ho registrata, Sì. no? Nel senso che con i musicisti chiaramente abbiamo trovato il modo di cantare, il tempo, cioè per dargli questa cadenza proprio di ninna nanna o di un ricordo, no? Di qualcosa di evocativo. E quindi lì sono stata libera, insomma, insieme a loro abbiamo trovato il modo. Poi chiaramente quando
quando giri nel cinema non si è mai liberi, devi fare, questa è la parte un po' diciamo del cinema, no? Però io devo dire che il cinema non l'ho mai fatto, perché cioè, questo non si tratta del fatto cinema, cioè è stata una piccola cosa bellissima in un film tra l'altro di Francesca, che non è stato tra i più fortunati, ma invece un film bellissimo, una storia di questo scrittore toscano, proprio poi noi qui siamo in Toscana, io sapete sono qua vicino, voi pure, e quindi insomma è stata una cosa bella. E poi appunto l'anno scorso, quando Francesca ha fatto questo come si dice, una fiction, praticamente appunto ci siamo risentite e abbiamo fatto quest'altra canzone che ha avuto un sacco di riconoscimenti e mi ha fatto piacere, perché oggi che c'è tanto rumore, tanta confusione, è una piccola canzoncina però che emoziona, che racconta di cose semplici con un approccio così molto sincero, insomma è bello. Tu dici di non aver fatto il cinema, però sicuramente con la tua musica il cinema lo ha aiutato moltissimo. Questo ci porta alla terza clip e avremo modo di commentarla. Quindi cazzo sì. Ah, Cincin. Scusate, datemi un attimo. Azione. Jan, voglio! Certo le mie canzoni ispirano tanto, ma potrei citare Ma che freddo fa, Cuore disperato. No, ma c'è una cosa che non sai, anzi non Sì. lo sapete, perché è un film che è uscito in America, ma un film di una regista francese di culto, ha vinto il Sundance Festival, quello di Robert Redford, che è importantissimo per il cinema, appunto, e ha preso Ma che freddo fa, e questo film si chiama Raw, che vuol dire crudo, no? E c'è una scena, appunto dove c'è Ma che freddo fa, che non so, il protagonista apre il frigorifero, tira fuori un braccio così e mangia un umano, e si mangia e sotto c'è Ma che freddo fa, cioè veramente ispira cose inquietanti, davvero. Ispira in lungo e largo perché appunto Ma che freddo fa lo stesso. C'è sempre dell'ironia, c'è sempre la sana ironia che... Gabriele l'ha utilizzata assolutamente in una delle scene più ironiche, ciniche se vuoi del film, ma anche Paolo Sorrentino in Young Pop che ha voluto citare. Sì, però lì non c'è, quella è un'altra storia, devo dire che quella è una cosa proprio, cioè queste sono cose molto belle, una canzone presa in una scena di un film che ha
una sua attinenza, perché questa uccide, stringe, la strozza, lì è proprio invece una storia, quella canzone, che è una canzone tra l'altro che mentre ti stringerò e lasciamo stare ancora me che freddo fa, sono state canzoni abbastanza conosciute, anche Ti stringerò ha avuto un discreto riscontro, insomma, senza un perché la canzone degli Ian Pope proprio la conoscevano veramente in pochi. Ed è una canzone mia, quella veramente totalmente mia, che io avevo scelto per la promozione di quel disco uscito 14 anni fa o 13, ma non mi ricordo. E quando Sorrentino mi ha chiamato chiedendomi quella canzone, io sono rimasta sconvolta, però non ti dico quello che io non... cioè voglio quella canzone. Ho detto vabbè, la metterà nei titoli oppure cose così. Invece quella fa proprio parte, cioè, del carattere del Papa, c'è tutta una storia, il personaggio, c'è lui che guarda fuori, questa canzone che in fondo parla della vita in maniera molto semplice ma molto profonda anche, cosa difficile nelle canzoni, una canzone pop, che quella poi alla fine è una canzone pop, insomma riuscire ad essere leggeri dicendo cose anche su temi che ci riguardano tutti, insomma, no? E a volte riescono, ecco, quella era riuscita, però non se l'era filata nessuno, ma lui l'aveva sempre, me l'ha detto che aveva sempre questa canzone, e quando si vede l'ha collegata al carattere del Papa e ne ha fatto, e l'ha fatta riconoscere di nuovo al grande pubblico, perché poi è una canzone che è andata in classifica per tanto tempo, adesso è una canzone abbastanza, cioè quando faccio i concerti, prima nessuno adesso se ne accorgeva, o così in maniera, adesso insomma se ne accorgono di più, ecco. Beh, il tuo rapporto, la tua scelta, se vuoi, di pescare in qualche modo, anche di omaggiare il cinema, è arrivata ed è ritornata, se vogliamo, lo scorso anno con Falling in Love, che per la prima volta venne cantata appunto da Marlene Dietrich in L'Angelo Azzurro, e che tu riproponi nel tuo ultimo disco, che non sarà l'ultimissimo perché arriveremo poi magari ad anticipare, o almeno ci proviamo a strapparti qualcosa sul tuo nuovo progetto. Da cosa nasce l'idea appunto di ripescare da un capolavoro del cinema un brano del genere, e colgo l'occasione anche per chiederti che spettatrice cinematografica sei? Io sono una spettatrice perfetta, io starei al cinema dal primo spettacolo all'ultimo, e quando abitavo a Roma tante volte ho fatto così, entravo alle 3 e uscivo all'1, cioè cambiando film naturalmente, perché per me il cinema è uno spettacolo veramente perfetto, perché ti estranea dalla realtà, cioè è proprio rilassante ed è anche curativo, non so come dire. E poi anche impari un sacco di cose, conosci tante cose, insomma, veramente se fai vedere le cose giuste, ed è veramente una forma, secondo me, infatti io mi sarebbe piaciuto anche fare il cinema, ma basta perché già faccio pure troppo, però mai dire mai, insomma, fino adesso, a parte queste piccole cose bellissime, comunque non si può dire di aver fatto cinema. La scelta di Falling in Love? La scelta di Falling in Love, a parte io sono una fan di Marlene Dietrich, per chi non lo è poi, insomma, anche delle sue canzoni, tra l'altro della sua voce, la sua storia. Poi anni fa lessi la biografia di sua figlia, una bella biografia, e mi sembrava anche molto attendibile, perché insomma era questa figlia che lei non se ne sapeva molto, no? Quando è morta ha scritto questa, ed è una biografia veramente affascinante, viene fuori una donna veramente potente, una donna che era una grande attrice, attenta a tutto quello che era intorno a lei, alle luci, ai gesti, alle persone che sceglieva, tutte, e poi gli piaceva entrare nella sua dimensione intima, così si spogliava di tutto e lavava i pavimenti, lavava le scale. C'è un episodio bellissimo che lei sta a casa, a un certo punto arriva uno, la signora Dietrich, e lei dice no, adesso non c'è, lei stava lavando i pavimenti, ma chiaramente non l'aveva conosciuta. Ecco, a me questo aspetto piace molto, perché queste donne così forti, così insomma, secondo me sanno anche cosa vuol dire l'altra parte, no? Non solo le luci, lo spettacolo, la scena, tutte cose belle, ma dietro, quando c'è una donna forte, quando c'è qualcuno di forte, c'è anche altro, c'è anche conoscere le cose semplici, banali poi dipende, insomma quelle più comuni,
questo mi piace, è un esercizio che io ho sempre fatto istintivamente da quando ero piccola, perché entrando piccola a fare questo mestiere, insomma, c'era da sballare, e allora io tagliavo sempre tutto e cercavo di fare tutto, anche esagerando quello che era fare le cose, quelle più normali che si fanno tutti, cioè proprio per rimanere sempre nella realtà. Sì, fare questo lavoro è bello, è importante, è giusto, ci devi dare tutto, io sono fortunata, però nello stesso tempo si deve fare qualsiasi cosa c'è da fare, ecco, anzi quello ti dà la forza, almeno io la vedo così, quindi Marlene Dietrich per questo. E poi perché io ho fatto questo disco l'anno scorso, che non è proprio un mio disco, ma si chiama Nada Trio, che era con questo gruppo, un contrabbassista e chitarrista che purtroppo è venuto a mancare, Fausto Mesolella, grande amico e chitarrista. Fenomeno vero, possiamo dire. Fenomeno vero. Fenomeno, sì. Io ho fatto non so quanti concerti con lui, non posso ancora, non ci credo che quel concerto non lo farò più, cioè ancora mi rimane difficile. Penso sempre che lui sta per arrivare con la chitarra a spalla, vabbè, ma questa è la vita e bisognava prenderne atto, va bene. Comunque, allora con questa formazione, diciamo che non ero proprio io direttamente, si cercava sempre di fare anche canzoni non solo le mie, insomma, ma anche cose, non so, qui per esempio c'è anche Malachianta, una canzone salentina che io quando ho fatto la Taranta mi era piaciuta così tanto perché è una canzone popolare di quelle proprio drammatiche, strappacore ma vere, no? E così come l'altro c'era Maremma, così, insomma tutte cose, oppure Nati Alberi. Allora questa volta avevamo pensato di mettere anche una specie, un classico, non so, una canzone che comunque hanno sempre fatto tantissime, non solo in Italia ma hanno fatte i più grandi della musica, e così ci è venuta quest'idea, anche se io con l'inglese sono un po', vabbè, però adesso devo pure imparare velocemente. E veniamo all'esperienza di Untitled, ma per introdurre una breve chiacchierata sul film facciamo vedere l'ultimissima clip. Singapore, Milano o Vienna? Cos'erano quelle città in confronto allo splendore di Koidou, le cui piste brillanti non hanno bisogno di luci per gli aerei in arrivo? Se ci fosse una seconda arca di Noè, chi potrebbe rappresentare l'umanità? Questa nuova arca non era più fatta di legno, ma ricordava un materasso gonfiabile gigante, fatto di latte d'olio, pneumatici e bottiglie di Coca-Cola. La speranza dei regali si è diffusa rapida tra i ragazzi e l'atmosfera si è fatta più chiassosa e insistente. Qualcuno gli parlava in wolof, altri in fulà, qualcuno provò il francese. Il suo francese non era un granché e i ragazzi non parlavano inglese. Ma visto che erano determinati a parlare con lui, provarono con i nomi di giocatori di calcio famosi. Di ciascun giocatore ognuno o aveva un'opinione, o sapeva un coro, o lo imitava con una palla di plastica mezza sgonfia, e gli fu ben chiaro che in Africa Mourinho era il meglio di tutti. Allora, ti abbiamo visto... Questo non l'avevo visto,
Questo è No. la prima volta che vedi backstage. Sì, mi sarei truccata un po', magari. E questo ci porta appunto a farti un po' raccontare quella che è stata l'esperienza. Allora, è stato Andrea Segre, meraviglioso documentarista, A chiamarmi, cercanti, sì. e a coinvolgerti in questa avventura per te nuova. Sì, nuova, anche se con la voce, insomma. Certo, ma così ne hai fatto, diciamo. Sì, in effetti sono rimasta un po' sorpresa perché una cosa così non mi era mai capitata. Infatti poi gliel'ho chiesto a Andrea come mai, e lui ha detto no, ma io volevo una voce che desse così un'emozione, che fosse riconoscibile, che non fosse proprio quella perfetta, precisa di una doppiatrice, eccetera. Poi mi conosceva, evidentemente ha pensato, e poi anche forse come spirito, no? Perché in fondo la storia sia di questa casa di produzione che trovo eccezionale, sono anche solo distribuire un film così, insomma, ci vuole coraggio perché in questi tempi insomma, non è facile e io apprezzo tantissimo perché anch'io nel mio piccolo insomma faccio molta fatica a volte a fare certe cose, però come fanno loro, così anch'io si fanno, si devono fare, bisogna fare. E quindi poi mi hanno mandato il film, l'ho visto ed è una roba, adesso poi voi lo vedrete, insomma che ho detto ma io ci provo, per me è un onore, non so se avrai ragione, come dicevo all'inizio, e allora io sono andata, come avete visto, chiaramente io mi sono buttata, mi sono lasciata andare così alle emozioni e l'unica cosa che mi ha detto Andrea mi ha detto ma non così triste, perché insomma a me veniva da essere un po' quasi da piangere in certi momenti, però è stato bello anche questo, sì, è stato un bel viaggio perché poi parlare per tanto tempo, ascoltare la voce, perché quando canti c'è il ritmo, c'è la musica, c'è un'altra spinta, così è una cosa molto quasi un'ipnosi, no? Quasi che ti lasci andare, ti abbandoni, è una cosa terapeutica, non so come dire, bello, è stato bello davvero. Poi appunto questo film insomma c'è molti punti in comune anche con il mio modo di fare nel mio lavoro, ecco, per esempio questo grande regista che io devo dire non conoscevo, lui è morto, pensate, facendo durante le riprese di Malaria, perché poi vedrete insomma dove ha girato. E se no avrebbe continuato, avrebbe girato tutto l'Oriente, l'Alaska, la Mongolia. Sì, l'idea era un giro del mondo. L'idea era un giro del mondo, ma la cosa che mi ha colpito è proprio come lui è partito. Cioè lui è partito senza avere un'idea di quello che avrebbe girato, di dove sarebbe più o meno andato. Non aveva uno storyboard come nel cinema, aveva una storia. Infatti quando lui è andato a chiedere i soldi, perché ci vogliono i soldi per girare, per avere delle persone che ti accompagnano, quello delle luci, anche se è un documentario, è andato dai produttori, distributori e gli dicevano sì vabbè ma dove vai, cosa giri, che idea hai del film? E lui diceva non ho nessuna idea, io ho una pagina bianca e andrò in giro per scrivere questa pagina. E ha fatto fatica e diceva sì vabbè ma i soldi, allora insomma è stato veramente, questa è una cosa che mi ha colpito, perché quando veramente uno fa delle cose che non sono proprio quelle che si devono fare trova sempre tante difficoltà, però l'importante lui l'ha fatto, l'importante è che l'abbia fatto. E poi lui durante questo viaggio scriveva i suoi appunti, chiaramente tutto quello che vedeva, però appunto non è riuscita a finire tutto e la montatrice del film, Monica Willi, che collaborava con lui da tanto tempo chiaramente, ha montato tutto questo girato che lui poi è arrivato e ha raccolto tutti questi appunti e ne ha fatto diciamo un percorso che poi non è, a volte io leggo delle cose che non hanno nessuna attinenza con le immagini che si vedono, perché sono proprio suoi pensieri, no? È anche molto poetico quello che appunto che dice lui, che io ho letto, ma che sono parole del regista. Insomma, tutto questo l'ho trovato veramente bellissimo, ecco, mi ci sono trovata in perfetta anche il mio modo, insomma, un po' di lapenza. Adesso io sto partendo per andare a fare un disco a Bristol e non so quando uscirà, con chi uscirà,
Io so cosa sarà. Lui parla di serendipiti, lui dice, anzi te lo cito, dice nel suo viaggio appunto che ha attraversato tra Italia, Balcani, Africa e come dicevi sarebbe dovuto andare oltre. Sì, chissà cosa sarebbe stato veramente. Esattamente, lui dice è un misto tra l'aspettativa che qualcosa accadrà e l'abbracciare completamente la natura accidentale che verrà. E in questo senso è interessante che dici questo perché tocca anche qualche aspetto della tua carriera, ad alcuni momenti, anzi potrebbe toccare anche il prossimo, cioè ti lascia abbandonare a quello che... Sì, assolutamente. Io ho scritto queste canzoni, poi ho chiamato questo produttore fantastico e lui ok, andiamo, facciamo, e poi ho detto ma sì, ma adesso? Appunto anche noi dobbiamo trovare tutte le cose pratiche che servono e niente, lo troveremo quando sarà finito. Intanto parto, vado a fare il disco e quando torno vedrò, sarà talmente potente che supererà qualsiasi difficoltà e comunque come Zalad e come regia ce la metterò tutta e da qualche parte. Senti, qualche immagine, dopodiché lasciamo parlare il film. Qualche immagine è già stata vista appunto all'interno del backstage, sono storie, se vuoi, di umanità, di diverse umanità, ma anche, come dire, di presenze animali che stanno sullo stesso livello. Ecco, sì, questa è una cosa pazzesca. E sono storie di resistenza in qualche modo, ma nello stesso tempo non è solo una resistenza sul territorio, è un film molto veloce, molto rapido, il regista addirittura dice in uno dei suoi scritti vorrei un film che non finisse mai. In questo viaggio che lui immaginava. Questo dinamismo anche all'interno del film ha in qualche modo influito il tuo approccio lavorativo, diciamo il tuo approccio vocale, il trovare la chiave giusta in qualche modo? Sì, beh, noi abbiamo un po' seguito i tempi cioè Andrea, che era quello che dirigeva, insomma, che ha più esperienza, che poi era, insomma, lui conosceva bene questo regista, i suoi lavori, quindi ha un po' seguito i ritmi, diciamo, di quelli che erano gli originali, no? Che aveva fatto la Monica, sì, la Monica Willi. E devo dire che tornavano, perché insomma era troppo facile abbandonarsi, come veniva a me, alla tristezza e un po' una lentezza, diciamo, di malinconia. Invece no, perché poi è dinamico il film, cioè come dici tu, cambia molto, molto movimentato. Quindi diciamo che quello che poi ne è venuto fuori aveva ragione lui, insomma il ritmo è quello giusto che ci vuole, ma non è esageratamente veloce, è proprio giusto con le immagini. Io devo dire che quando lavori con un bravo regista alla fine c'ha ragione, cioè, poi bisogna lasciarsi guidare perché è fondamentale, chiaramente deve avere la fiducia, e Andrea è bravissimo, poi abbiamo subito legato, insomma, e se no non mi avrebbe chiamato, no? Partivamo già avvantaggiati. E poi diciamo che c'è anche, oltre a appunto questi animali, ci sono questi animali che vivono, si rubano il cibo con i bambini, ma alla pari, come se fossero, cioè gli animali che vivono proprio insieme agli uomini così, naturalmente, non come da noi che li teniamo, sì, con affetto, con amore, però sono animali. No, lì proprio è tutto uno, è una roba che veramente ti fa pensare come noi viviamo in un mondo dove ci sono vicino a noi, tra l'altro ormai vicinissimo perché siamo tutti a portata di mano, però in fondo siamo anche distanti. Ci sono tanti mondi in un mondo. Sì, microcosmo. Veramente è incredibile. E quindi poi ci sono delle immagini che io sono molto sensibile alla natura, ci sono delle scene di natura potente, proprio di desolazione, quella desolazione che ti apre, no? che ti fa sentire niente proprio. Io poi c'ho il nome giusto perché non nada, niente. Quindi sono perfetta e niente, io direi che da parte mia non posso che augurarvi una buona visione, sarà sicuramente bellissimo. Noi ti strappiamo la promessa che il prossimo disco, che sarà sicuramente un successo, vieni a presentarcelo qui. Magari Andrea fa un bel documentario. Sì, magari. Grazie Grazie davvero, grazie a tutti. Buon film.